Volendo trovare un filo conduttore per questi tre inediti presentati da Anna Lombardo, potremmo riconoscerlo nel tempo. Tempo che dà il titolo alla prima poesia in una relazione dialettica con la parola lavoro. Tra i due termini si instaura una tensione che porta a contrapporre il tempo del lavoro e, a termini invertiti, il lavoro del tempo. Il primo, ovvero il tempo speso nella nostra occupazione, fiacca e logora, mentre il lavoro del tempo, ossia il suo trascorrere, sebbene accorci le distanze con la morte, è qualcosa di naturale e in definitiva di meno preoccupante. Quello del lavoro che fagocita la vita è un tema assai caro ad Anna Lombardo, che qui lo ripropone dopo aver partecipato all'antologia La nostra classe sepolta, a cura di Valeria Raimondi per Pietre Vive. E del resto Anna è scrittrice da sempre attenta al sociale e alla contemporaneità. Contemporaneità che è al cuore della poesia dedicata al webbatico mare, in cui a consumare il tempo è l'ossessione travolgente del web, la dipendenza da un mondo virtuale che, come le acque occupano gran parte del nostro pianeta, ormai assorbe quasi completamente la nostra vita. Se nella poesia il lavoro del tempo, il linguaggio è immaginifico ed evocativo, qui diventa graffiante e sarcastico nell'investigare i meccanismi perversi della rete. Il tempo, infine, chiude il terzo componimento, in cui l'autrice torna a una scrittura suggestiva e metaforica, che, come la prima poesia, contiene numerosi riferimenti alla natura. Questi versi si interrogano sul valore della parola poetica, che è essenzialmente suono, nella duplicità espressiva di oralità e scrittura. E se ne mette in questione la valenza in termini ancora una volta di tempo, il tempo che la precede, quello che essa consuma e quindi, sottintendendo, la cura che richiede, e il tempo che segue, la resistenza dell'impronta lasciata sulla pagina e in chi ascolta. Il lavoro del tempo. Il lavoro del tempo non è il tempo del lavoro, quello che ti lascia fiacco il grembo e la testa fra le mani. Il tempo del lavoro rilascia tossiche stelle sul palmo a cantare i giorni delle lune vuote e dei germogli avvizziti su spiagge d'agosto, sotto coperte di ghiaccio, e voglia d'andare a perdersi lontano, quanto più lontano dal suono dei passi. Nella vita dell'abete rivestito da Natale. Il lavoro del tempo è davvero quello che mi turba di meno ora. Questo suono scivola. Questo suono scivola sulla pagina bianca come fiocco di neve sul volto bagnato della foglia, lascia l'impronta, un alone. A malapena ne intarsia le venature, sottili e forti, se è secca le ravviva, se è viva le riluce. Sulle labbra il suono altro percorso, a volte scoppio di fuoco, a volte sommesso venticello, che raggiunge l'orecchio o il naso o le gote, talvolta scuote mani e prende la gola seccandola. Da quanto tempo si nutre il suono? A quale tempo succhia linfa? Chi lo ascolta? E l'ultima, web, web, web. Un guebbatico mare rotola lettere, pixel in autonomia, delineano il nuovo rabbatico umano. Fiamme furiose consumano sangue al fosforo su città che i loro abitanti divora. Squadrato squarcio di cielo colpisce occhio virtuale e canzoni melodiosi confondono urlo di visceri sterili. L'io frana col vento, alberi trafitti da dissepolte dittature con nuove asce. E poi un sospiro sfama, che l'erba sia sempre più verde.